sui fiumi di Babilonia. Là sedevamo piangendo al ricordo di Sion. Ai salici di quella terra appendemmo le nostre cetre. Sì, là ci chiesero parole di canto quelli che ci avevano deportati, canzoni di giubilo quelli che ci opprimevano, dicendo: cantateci dei canti di Sion. Come avremmo potuto cantare i canti del Signore in terra straniera? Potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio, crocifisso sul palo del telegrafo, alle ronde dei salici per voto. Anche le nostre cetre erano appese oscillavano lievi al triste vento.